E tu chiedo forza roba, non se ne fia se ne dice forza roba S'abbona che gioca a scendere Sto a fioraziale, ora! Sinotte è meno, eh? E se ne fia, non se ne fia, non se ne fia Le faccio viena dire domani se non dici forza roba Ancora! Forza roba! Ancora! Forza roba! Saura! Domani ci arriveremo al binario! Forza roba!